Ninna nanna, ninna oh, questo bimbo rigurgiterò, nel mio stomaco andrai a finire, se presto non andrai a dormire, la curiosità porta dolore, tra i miei denti acuzzi proverai malone, i tuoi occhi noi vediamo e presto la tua anima ti voliamo, torna a letto bambino, oh brutta fine farà il tuo destino, donna aspetta sotto il letto e con la tua carne ne farà un buon banchetto.